E ciao ragazzi, bentornati finalmente in questo nuovissimo video. Oggi siamo in questo nuovissimo video per fare l'unboxing di Acerot, come si può vedere qui. Allora, ma non perdiamo tempo e andiamo a aprirlo subito. Come possiamo vedere troviamo l'Acerot e ovviamente dopo aver trovato l'Acerot, se escono, troviamo dei manuali di istruzioni. Uno nero, uno bianco e uno bianco, dove ci saranno scritti delle cose. E poi, come possiamo vedere, troviamo le ma ovviamente dobbiamo avviarlo, quindi ci vediamo creato, ok? Allora, come possiamo vedere ovviamente già si è avviato, ma andiamo a vedere che cosa può fare. Intanto si può giocare a carta forbice e pietra. Allora si può giocare intanto. Allora, Alexa, giochiamo a carta forbice e pietra. Purtroppo non trovo la risposta alla domanda. Ah, qua ci siamo. Alexa, giochiamo. Perché no? Possiamo giocare a sasso, carta, forbici. Comincio io. 3, 2, 1. Carta. E questa è una delle tantissime funzioni. E poi si può ascoltare la musica, ovviamente. Allora, intanto Alexa, metti un po' di musica. Alexa, metti un po' di musica. Ecco una playlist che potrebbe piacerti. Solo energia positiva, da Amazon Music. Alexa, stop. Ok. Comunque come potete vedere ancora non è molto buona, perché praticamente ancora si deve un pochino ancora caratterizzare. Ma questo video può finire qui. Arriviamo a tantissimi like, spolliciate come al solito. E da Fabrizio è tutto. Vi saluto, un salutone, ciao a tutti. Ciao raga!